Mi chiamo Flint Lockwood e ho sempre cercato di inventare qualcosa di incredibile. Un'auto a volante! Perciò, quando la mia città si è trovata nei guai, ho capito che era l'occasione giusta per mostrare a tutti la mia genialità. Trasmutazione dell'acqua in cibo. Sono Sam's Facts! Sembra che le cose al Swallow Falls? C'è un sistema! No! Sai cosa sei, Flint Lockwood? Un inventapaki! Perché non sei come mio figlio, Cal? Mi butta. Mi butta. E quando credevo di essere un inventore fallito... Ho funzionato! Lo adoro! Per la prima volta nella mia vita, tutti amano una cosa che ho fatto io. Posso avere le cialde? Carne! Vado farsa per la gelatina! Arriva! Niente scuola! La Columbia Pictures e Sony Pictures Animation. Mamma mia! La macchina decide da sola! Presto sarete nell'epicentro di una tempesta perfetta di cibo! Sofra te! Preparatevi ad assaggiare l'avventura! Flint! La pizza si insegue! Devo fermare la macchina! Il futuro del mondo dipende da me! Piovono polpette! Figlio, giurami che hai tutto sotto controllo e che non succederà il finimondo! Ho tutto sotto controllo e non succederà il finimondo! Sta per schiacciarvi una pannocchia gigante! Oh no! Nei migliori cinema in un 3D da colina in bocca!